Buonasera, siamo qui a Corte, Corsica e come tutte le sere veniamo a mangiare alla Rivière du Vin, dove si mangia veramente bene, si spende il giusto e si sta veramente come in famiglia. I falliti di merda si nutrono alla Rivière du Vin. We've come a long, long way together, through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should.